Ciao a tutti, benvenuti, bentornati. Oggi è già domenica, questa settimana è passata in un baleno, non so cosa ho fatto esattamente questa settimana, ma è già finita e oggi c'è una bellissima giornata, c'è un sacco di luce. Non sono più abituata dopo una settimana di grigiore, di pioggia, tempesta, vento, freddo e oggi rincomincia, oggi si finisce alla grande la settimana per iniziare con un nuovo spirito la prossima settimana. Per il video di oggi sono stata ispirata da una lezione che ho avuto ieri con un mio studente. Abbiamo parlato di poesie italiane e mi ha fatto tornare un po' di nostalgia di quando ero più piccola e dovevo leggere le poesie per la scuola o con i miei genitori. Quindi per il video di oggi ho pensato di leggervi la mia poesia preferita, la mia poesia italiana preferita e spiegarvi un po' le parole di questa poesia perché è scritta in un italiano un po' arcaico, quindi un po' più difficile, che è difficile anche per noi madrelingua, quindi anche per me alcune parole sono difficili e non riesco a capire il significato, proprio perché è stata scritta tanti anni fa. Di quale poesia sto parlando? La mia sera di Pascoli. Questa poesia è stata scritta nel 1900, quindi questo spiega perché l'italiano in questa poesia sia così difficile da capire, perché appartiene ad un'altra epoca, a più di 100 anni fa, quindi cercheremo di vederla un po' insieme. Leggerò la prima volta la poesia originale, quindi così come è stata scritta, e poi la rileggerò però seguendo una parafrasi, quindi una traduzione di questo italiano originale in un italiano più moderno, più comprensibile, e cercheremo di capire che cosa voglia dire. Iniziamo. Il giorno fu pieno di lampi, ma ora verranno le stelle, le tacite stelle. Nei campi c'è un breve gre-gre di ranelle. Le tremule foglie dei pioppi trascorre una gioia leggera. Nel giorno che lampi, che scoppi, che pace la sera. Si devono aprire le stelle, nel cielo sì tenero e vivo. Là, presso le allegre ranelle, singhiozza monotono un rivo. Di tutto quel cupo tumulto, di tutta quell'aspra bufera, non resta che un dolce singulto nell'umida sera. È quella infinita tempesta finita in un rivo canoro. Dei fulmini fragili restano cirri di porpora ed oro. O stanco dolore, riposa, la nube nel giorno più nera fu quella che vedo più rosa nell'ultima sera. Che voli di rondini intorno, che gridi nell'aria serena. La fame del povero giorno prolunga la garrula cena. La parte sì piccola, i nidi nel giorno non l'ebbero intera. Né io, e che voli, che gridi, mia limpida sera. Don, don, e mi dicono dormi, mi cantano dormi, sussurrano dormi, bisbigliano dormi. Là, voci di tenebra azzurra, mi sembrano canti di culla, che fanno ch'io torni com'era, sentivo mia madre, poi nulla, sul far della sera. Ok, questa era la poesia, un po' lunga, un po' difficile, cerchiamo di capire che cosa vuol dire e cerchiamo di tradurre un po' in italiano moderno le parole più difficili, più vecchie. La prima frase non è troppo difficile, è abbastanza comprensibile. Il giorno fu pieno di lampi, quindi durante il giorno c'è stato un temporale, ci sono stati i lampi, c'è stato brutto tempo, ma ora verranno le stelle, quindi finalmente è sera e probabilmente il tempo si è un po' calmato,
quindi non è più così brutto, è più tranquillo e più sereno. Le stelle sono tacite. Tacite significa silenziose, taciturne, quindi probabilmente, come ho detto, finalmente il tempo è diventato più sereno e non è più così spaventoso come prima, non ci sono più i lampi che fanno rumore, è più silenzioso, più tranquillo. Nei campi, quindi dai campi, si sente un breve gre-gre di ranelle. Le ranelle sono le rane, quindi gli animali, e si sente il gre-gre, che è semplicemente il suono, il verso di queste rane. Quindi nei campi si sente il loro verso. Le tremule foglie dei pioppi. I pioppi sono semplicemente degli alberi e le tremule foglie, quindi le foglie vengono mosse, tremano un po' a causa del vento, quindi le tremule foglie dei pioppi, e questo causa una gioia leggera, quindi è come se le foglie tremassero e fossero un po' allegre, leggermente allegre da questo movimento, da questo venticello fresco che le muove. E di nuovo nel giorno che lampi, che scoppi, quindi che tempo forte, brutto, ma che pace la sera finalmente è più tranquillo e più sereno. Si devono aprire le stelle nel cielo, semplicemente finalmente il tempo è più sereno, non ci sono magari le nuvole, non ci sono i tuoni, quindi finalmente le stelle si aprono, significa che si fanno vedere, che finalmente si possono vedere le stelle nel cielo così tenero, così sereno e così intenso. Ricordate le ranelle, quindi gli animali, di fianco agli animali, vicino a dove sono queste rane, singhiozza monotono un rivo. Un rivo è un fiume e questo singhiozzare è il rumore del fiume, quindi è un rumore monotono, sempre uguale, continua sempre uguale. E di tutto quel tumulto, di tutto quel rumore così forte durante il giorno, resta semplicemente un singulto, quindi questo rumore del fiume è l'unico rumore che rimane alla sera ed è molto più rilassante, molto più tranquillo. Di nuovo, quella tempesta, quel rumore, dove è finito? Semplicemente in un fiume canoro che canta, quindi in un fiume che fa questo rumore più dolce, più piacevole, come una melodia. E di tutti quei fulmini fragili, perché sembrano delle piccole linee fragili e spariscono subito, che cosa resta? Semplicemente delle nuvole rosse, dorate, quindi di colori più piacevoli, più sereni. Quindi oh stanco dolore, riposa, finalmente è sera, finalmente puoi riposarti e stare tranquillo. La nube, quindi la nuvola, che nel giorno era quella più nera, più scura, più spaventosa, è quella che ora è più rosa, quindi magari il colore del tramonto alla sera è più rosa. Che voli di rondini intorno, questo che è semplicemente una esclamazione, quindi che voli incredibili, dei voli incredibili di rondini, quindi un uccello, intorno nell'aria. E che gridi, questo grido è di nuovo il rumore che fanno gli animali, ora le rondini, quindi il verso degli animali, di questi uccelli nell'aria. La fame del povero giorno, quindi lui ora parla degli animali, ma forse anche di se stesso. La fame che questi animali hanno dovuto subire durante il giorno, perché forse non c'era da mangiare, non era possibile trovare da mangiare, prolunga la garrula cena, allunga il piacere della cena, anche se povera, anche se piccola, però è più piacevole perché durante il giorno c'era la fame. Quindi di nuovo parliamo della fame durante il giorno, una parte piccola di mangiare, di cibo, una parte piccola, non l'intera quantità.
né io, quindi nemmeno io ho avuto una parte intera da mangiare, ma semplicemente una parte piccola, una piccola quantità. Che voli, che gridi, che versi di questi animali, finalmente liberi dalla tempesta, finalmente liberi dal brutto tempo. E finalmente la mia parte preferita della poesia, quindi questo don, don è come il suono delle campane, quindi questa ripetizione don, don, e sente queste voci che gli dicono dormi, gli cantano dormi, gli sussurrano, gli bisbigliano, quindi in tutti i modi gli dicono di dormire. Queste voci sono le campane, quindi questo suono, queste voci che lo cullano, è come una ninna nanna che lo spinge verso il dormire. E sembra quasi che questo suono lo faccia tornare a quando era bambino e era la mamma che lo cullava, quindi queste voci sono come quelle di sua madre che lo portano a dormire. E poi questo rumore diventa il silenzio, non sente più nulla sul fare della sera, quindi quando si fa sera, quando diventa sera. Ok, questa era la spiegazione un po' della poesia. È abbastanza complicata, immagino, è abbastanza difficile, ma ripeto, secondo me è molto bella queste ripetizioni delle parole, questi suoni che crea, e ti sembra di immaginare anche questi suoni, queste immagini di tranquillità, mi tranquillizza. Quindi proviamo a leggerla di nuovo tutta un'ultima volta, vediamo se ora, ascoltandola, riuscite a ricordare le parole che abbiamo spiegato e a capirla un po' più facilmente. Il giorno fu pieno di lampi, ma ora verranno le stelle, le tacite stelle. Nei campi c'è un breve gre-gre di ranelle. Le tremule foglie dei pioppi trascorre una gioia leggera. Nel giorno che lampi, che scoppi, che pace la sera. Si devono aprire le stelle, nel cielo sì tenero e vivo. Là, presso le allegre ranelle, singhiozza monotono un rivo. Di tutto quel cupo tumulto, di tutta quell'aspra bufera, non resta che un dolce singulto nell'umida sera. È quella infinita tempesta finita in un rivo canoro. Dei fulmini fragili restano cirri di porpora ed oro. O stanco dolore, riposa, la nube nel giorno più nera fu quella che vedo più rosa nell'ultima sera. Che voli di rondini intorno, che gridi nell'aria serena. La fame del povero giorno prolunga la garrula cena. La parte sì piccola, i nidi nel giorno non l'ebbero intera, né io. E che voli, che gridi, mia limpida sera. Don, don, e mi dicono dormi, mi cantano dormi, sussurrano dormi, bisbigliano dormi. Là, voci di tenebra azzurra, mi sembrano canti di culla, che fanno ch'io torni com'era, sentivo mia madre, poi nulla sul far della sera. Ok, questa era la mia poesia preferita in italiano. Voi conoscete delle poesie italiane? Avete una poesia preferita italiana? Se vi va, fatemelo sapere, scrivetemi nei commenti quali sono le poesie che conoscete o che preferite, e spero che questo video sia stato utile per imparare qualche nuova parola o anche solo per conoscere una nuova poesia italiana. Grazie per aver guardato questo video, non dimenticatevi di iscrivervi se volete continuare a seguire i miei video e a conoscere un po' della cultura italiana, della lingua italiana insieme a me. Spero di rivedervi nel prossimo video e a presto, ciao!